Un saluto a tutti i videoascoltatori. Mi presento, mi chiamo Riccio Luigi, sono una prima nazionale e un erofide di 1921 al momento in cui sto registrando questo video, che è oggi 7 gennaio 2015. La mia email è luigiriccio1977@libero.it. Naturalmente la do per chiunque volesse scrivermi, darmi suggerimenti, anche critiche a questo video, perché no, correzioni o nuove idee, insomma. Vorrei ringraziare Cristian Salerno per avermi promesso di pubblicare questo video sul suo sito mattoscacco.com. Mi fa un'ospitalità gradita perché mi è sempre piaciuto realizzare video e divulgare quel poco di conoscenze scacchistiche che ho. E mi auguro che questa collaborazione, che ci tengo a dire non ha nessun fine di lucro né da parte mia verso di lui né viceversa, spero che questa collaborazione persista nel tempo per poter divulgare il gioco che amiamo. Allora, questa partita fu giocata tra il grande campione americano Paul Charles Morphy e due avversari in consultazione al Teatro dell'Opera il 2 novembre 1858 durante l'esecuzione di un'opera lirica. Quale opera lirica? L'opera lirica è... ci sono discordanze in letteratura. Secondo Edge, che era un amico ed accompagnatore dell'epoca di Morphy, l'opera era la norma di Bellini, però gli storici non solo hanno notato che Edge disse che in quel periodo, scrisse che in quel periodo loro videro tantissime opere liriche, quindi c'era possibilità di confusione da parte di Edge, sia che quest'opera, la norma di Bellini, fu eseguita il mese di ottobre, questo in Edge, Paul Morphy, Chess Champion by an Englishman, a pagine 154 e 155. Invece altre fonti, che secondo gli storici sono più accreditate, dicono che la partita fu giocata nel mese di novembre, precisamente il 2 novembre, e che l'opera lirica riprodotta era Il Barbiere di Siviglia di Rossini. Questo ad esempio viene detto nel libro di Lawson, Paul Morphy, The Pride and Sorrow of Chess, alle pagine 158 e 160, in cui appunto a pagina 158 Lawson scrive che la partita fu giocata il 2 novembre 1858, data che io personalmente assumo vera. Per essere ancora più precisi, questa partita fu giocata tra il primo e il secondo atto nell'intervallo di Il Barbiere di Siviglia. In realtà dare al tutto un alone di mistero c'è anche il fatto che Ruben Fine, il famoso scacchista e psicologo americano, nel suo libro The World's Great Chess Games del 1951, a pagina 25, sostiene che l'opera lirica a cui Morphy assistette era The Mariage of Figaro, cioè le nozze di Figaro di Mozart. E inoltre Fine sostiene che uno dei due avversari, il duca di Brunswick, fu molto criticato per essersi permesso di giocare a scacchi durante l'esecuzione di un'opera lirica, per giunta perdendo addirittura. Chi erano gli avversari di Morphy? Morphy giocò contro due avversari, due nobili in consultazione, che non erano dei professionisti, ma erano semplici appassionati di scacchi. Infatti questa partita è una partita totalmente amichevole, non ha nulla a che vedere con tornei di scacchi, con match, con sfide, nulla. Era una semplice partita amichevole nata estemporaneamente. I due avversari in consultazione erano l'aristocratico francese conte di Soard de Wavernang e il nobile tedesco duca di Brunswick, che per rendere l'idea del personaggio, dal 1815 al 1830, cioè per ben 15 anni, fu sovrano del ducato di Brunswick. Brunswick è una città tedesca che è situata quasi al centro perfetto della Germania, precisamente leggermente più a nord. Come aneddoti possiamo dire che sembra che Morphy fu invitato dal conte di Soar nel suo palco, che era proprio vicino al grande palco dove si stava concretando l'opera lirica, e quindi Morphy voleva subito terminare la partita per godersi l'opera lirica, perché Morphy era andato lì non per giocare a scacchi ma per vedersi l'opera lirica, visto che era un grande appassionato appunto di opere. Forse dipendeva da lui, non avrebbe neanche giocato. Però, siccome Morphy è stato sempre un signore nella sua vita, almeno fino a quando non divenne poi malato, per una forma di cortesia accettò all'incontro. Per fortuna nostra che questa partita insegna molto a molti scacchisti.
Inoltre questa partita fu rappresentata, tra le tante partite che sono state rappresentate, a Marostica, che è un comune del Veneto in provincia di Vicenza, dove proprio i pezzi degli scacchi sono personaggi viventi. Questa partita fu rappresentata il 9, 10 e 11 settembre del 1994. E inoltre i maestri Enrico Paoli ed Edward Lasker hanno sostenuto che in simultanea hanno giocato questa identica partita contro avversari che chiaramente non conoscevano questa stupenda e meravigliosa partita. Ora, una domanda che qualcuno si potrebbe porre giustamente è: perché questa partita è così famosa? Cosa ha di speciale? Allora, innanzitutto, questa partita fu giocata da Morphy alla cieca, cioè Morphy non vedeva la scacchiera mentre giocava. Gli avversari gli dettavano le mosse e lui, diciamo, senza vedere la scacchiera, pensava a cosa fare e diceva la mossa agli avversari. Quindi quello che vedrete, diciamo, che è qualcosa, ripeto, di stupefacente da parte del giocatore americano, fu giocato alla cieca, cioè senza vedere la scacchiera. E Morphy che cosa fa in questa partita? Applica i principi basilari dell'apertura alla perfezione, cioè effettua un rapido sviluppo dei pezzi, una mobilità dei pezzi molto, diciamo, elevata, una coordinazione dei pezzi spettacolare e cerca e mantiene l'iniziativa per tutta la partita, anche a costo di sacrifici di materiale. Come se non bastasse, praticamente mette in scena tutto il campionario di tattica possibile e immaginabile. Si vedranno inchiodature, adescamenti e deviazioni. Ecco perché questa partita è riportata come modello proprio di gioco in apertura, come modello di gioco da parte di un giocatore di scacchi in tantissimi libri di scacchi. Allora vediamo come andò la partita. Morphy apriva il bianco, gli avversari in consultazione i neri. Allora, Morphy aprì il 4, a cui i neri risposero con E5, e Morphy giocò cavallo F3. Siccome siamo nel periodo romantico degli scacchi, siamo nel 1858, all'epoca la mossa più adoperata dagli scacchisti era il gambetto di re F4. Però, diciamo, Morphy decide di giocare una mossa che all'epoca era considerata altrettanto forte, cavallo F3. Sviluppa il cavallo e minaccia il pedone E5. I neri giocano la difesa Philidor, difendono il pedone E5 con la spinta in D6. Lasciando stare, diciamo, l'aspetto teorico della difesa Philidor, noi ci limitiamo a dire che questa mossa apre la strada all'alfiere C8, ma ostacola l'alfiere F8 che ad esempio non potrà andare in C5, dove in alcune varianti può minacciare il punto F2 del bianco. Inoltre, diciamo, il nero si priva della possibilità di spingere in un sol passo il pedone D7 in D5 in futuro, e inoltre non sviluppa nessun pezzo. Mosse, diciamo, più usate sono il cavallo C6, che è certamente più elastica perché sviluppa un pezzo nella casa migliore, difendendo al contempo il pedone 5 e controllando la casa D4, oppure la difesa di Petrov, la difesa russa, che si basa sul contrattacco sul pedone E4, anche se naturalmente all'epoca non aveva certamente le divulgazioni teoriche che conosciamo adesso. Ad esempio sulla difesa russa c'è una meravigliosa monografia di Yusupov che chiunque, diciamo, giochi la russa penso conosca, però questo è un altro tema che non riguarda questa partita. Allora, dopo la difesa Philidor, Morphy gioca la difesa, cioè la mossa più forte, D4. Perché gioca D4? Perché attacca il pedone E5 e allo stesso tempo libera la strada alla C1. Una mossa che, diciamo, era altrettanto attiva, cioè buona, una mossa interessante, è l'alfiere C4, già guardando il punto F7. Però, diciamo, se i neri avessero giocato la banale alfiere 7, non, diciamo, il nero non ha grossi problemi in apertura. Chiaramente il nero deve stare attento però alla trappola cavallo F6, perché il bianco gioca cavallo G5 e praticamente ha già vantaggio decisivo, perché il nero non può difendere il pedone F7 con un altro pezzo. Chiaro, può mettere la donna in E7 o in D7, però è chiaro che non gli conviene perdere la donna per due pezzi. Se poi giocasse alfiere 6, il bianco semplicemente catturerebbe in E6, restando con un pedone pulito in più. Dopo D4, qui, diciamo, i neri commettono un primo serio errore, alfiere G4. Perché un errore? Perché il bianco, con una sequenza che praticamente è forzata, si assicura il vantaggio della coppia degli alfieri e un miglior gioco, un migliore sviluppo di pezzi. Perché, diciamo, la coppia degli alfieri in questo caso è un vantaggio? Perché il centro che ne deriverà sarà un centro fisso e semiaperto,
E in questo tipo di centro, diciamo con la colonna D aperta, i pedoni sulla colonna E bloccati, la pratica dimostrava avvantaggio al giocatore con i due alfieri rispetto al giocatore che ha alfiere e cavallo. In realtà il nero può evitare questo, però diciamo deve effettuare un gambetto che vedremo, però questo gambetto è oggettivamente abbastanza utile, cioè il sacrificio del pedone probabilmente non è compensato. Diciamo come difesa del nero, difesa non quella giocata, ma difesa diciamo come spirito difensivo, va detto che a quel tempo la teoria delle aperture non era diciamo così sviluppata, era ancora in fase embrionale, e che questo tratto fu giocato da un giocatore del calibro di Harrwitz, che all'epoca era tra i migliori giocatori in Europa in circolazione. In particolare fu giocata nell'ultima partita, l'8ª partita da Harrwitz con i pezzi neri contro Morphy. La partita vabbè, fu vinta da Morphy, che vinse anche diciamo, il match con il punteggio di 5,5 a 2,5. In realtà Morphy perse le prime 2 partite e poi nelle altre 6 partite ne vinse 5 e ne pareggiò una, e quindi vinse alla fine 5,5 a 2,5. I neri qui avevano diciamo, molte alternative oggettivamente migliori di quelle giocate. Ad esempio cavallo F6 attaccando il pedone E4, oppure E per D4, che è la mossa giocata da Harrwitz nella seconda, quarta e sesta partita del match, che poi nell'8ª giocò alfiere G4, cioè in sostanza in tutto il match Harrwitz giocò la difesa Philidor. Allora la seconda partita, parliamo del settembre 1858, quindi all'incirca un mese prima di questa partita che stiamo analizzando, proseguì con nonna per D4, diciamo cavallo per D4 è un po' una mossa più urbana, però Morphy giocava sempre per l'attacco, cercando di conferire ai pezzi la massima energia, la massima attività possibile, quindi optò per donna per D4. Harrwitz giocò bene, giocò cavallo C6 minacciando la donna, Morphy la inchiodò con alfiere B5, il nero la schiodò con alfiere D7, dopodiché Morphy fu costretto a cambiare, alfiere per C6, dopodiché giocò alfiere G5. A questo punto Harrwitz giocò bene, giocò cavallo F6. Chiaramente a questo punto Morphy avrebbe potuto cambiare in F6 raddoppiando i pedoni del nero e lasciandogli diciamo, una struttura pedonale sull'ala di re pessima, però il nero avrebbe avuto 2 alfieri contro 2 cavalli e diciamo, la pratica dimostra che avrebbe avuto un compenso sufficiente. Morphy paventò tutto questo e quindi non catturò, giocò semplicemente cavallo C3 sviluppando un pezzo, dopo alfiere 7 a rocco, diciamo, la posizione oggettivamente è pari, anche se poi la partita Harrwitz riuscì a vincerla. Questo nella seconda. Nella quarta invece, la quarta partita, si ebbe F6, cioè dopo tutte le mosse alfiere B5, alfiere D7, alfiere per C6, alfiere per C6, alfiere D5, Harrwitz stranamente non giocò cavallo F6, ma giocò la più debole F6. Morphy giocò alfiere H4, cavallo H6, cavallo C3, donna D7, rocco alfiere 7, Morphy sviluppò la torre A in D1 per conferire ancora maggiore attività ai suoi pezzi, il nero arroccò, poi Morphy diede scacco, torre F7, quindi c'è un vantaggio del bianco, chiaro perché ha un cavallo H, il nero ha un cavallo H6 fuori gioco, una torre inchiodata, un alfiere in pessime condizioni bloccato dai suoi pedoni, questo alfiere al momento più che un alfiere sembra un pedone, e quindi alla fine diciamo Morphy riuscì a vincere questa quarta partita. Nella sesta partita invece dopo donna per D4 Harrwitz giocò una mossa inferiore, cavallo F6, a cui Morphy spinse subito il pedone 5, dopo il cambio Morphy cambiò le donne facendo perdere l'arrocco al nero, catturò N5 diciamo riprendendosi il pedone, e dopo alfiere 6, cavallo C3, alfiere D6, cavallo C4, Harrwitz gioca la debole alfiere per C4, che lascia il bianco dopo alfiere per C4 con la coppia degli alfieri, con un centro aperto e pedoni su ambo i lati, che appunto la pratica dimostra che il giocatore con 2 alfieri ha vantaggio. E anche questa partita fu vinta da Morphy. Addirittura altre alternative migliori di quelle che hanno giocato per i neri sono la semplice cavallo C6, in cui il nero non deve aver paura della perdita dell'arrocco, perché senza le donne diciamo, non ha nessun tipo di problema. Un'altra mossa ottima è cavallo D7, che difende il pedone E5 semplicemente, ed elastica perché permette al pedone C7 di andare in C6, oppure addirittura F5, che era proprio l'idea primordiale di Philidor, cioè la difesa Philidor fu concepita proprio per spingere in F5. Chiaramente oggigiorno la teoria delle aperture ha demolito questo tratto, però
però diciamo all'epoca era giocabilissima, tant'è vero che fu giocata dallo stesso Morphy contro Byrd qualche mese prima a Londra nel 1858, sempre diciamo nello sbalorditivo tour europeo che egli svolse. Prima giocò a Londra sbaragliando tutti i giocatori che giocarono appunto in Inghilterra e poi fece la stessa cosa a Parigi, in Francia. Questa partita, quella con Byrd, è famosa perché Morphy coi pezzi neri sacrificò una torre in F2 ed poi la regina di Morphy andò dall'ala di re all'ala di donna, diciamo, e alla fine Morphy vinse una partita veramente spettacolare, ma chiaramente non è l'oggetto di questo video. Beh, dopo diciamo la mossa giocata dai neri, Morphy semplicemente cambiò di per e5, che è la mossa migliore. Diciamo che in generale i campioni non amano ridurre precocemente la tensione con dei campi, perché in futuro si lasciano la possibilità appunto di ridurre la tensione in maniera più fruttuosa. Però Morphy capisce che questo è il momento, anche se è il momento cioè subito, perché con questo cambio si assicura gioco migliore. I neri giocano la mossa probabilmente migliore, alfiere F3, che altro fare? Il pedone 5 non si può prendere perché dopo il cambio delle donne il bianco cattura di 5 con un vantaggio decisivo, avendo un pedone gratis in più. Una possibilità poteva essere il cosiddetto gambetto Alapin Blackburn, che chiaramente è nato posteriormente a questa partita, dato che sia Alapin che Blackburn erano di una generazione dopo di quella di Morphy. Però dopo la semplice E per D6, alfiere per D6, alfiere 2, francamente il bianco ha un pedone in più, conserva la coppia degli alfieri e non si vede diciamo dove sta questo compenso da parte del nero, quindi a mio modesto avviso questo gambetto è molto dubbio. Però all'epoca, ripeto, era sconosciuto. Dopo alfiere F3, Morphy chiaramente ricattura il modo migliore, gioca donna per F3. Perché cattura il modo migliore? Anche G per F3 non era male, infatti è una mossa interessante, e Pacman analizza che dopo D per E5, il cambio delle donne e la spinta in F4, chiaramente il bianco ha un chiaro vantaggio, perché ha la coppia degli alfieri in una posizione diciamo centrale che sta per diventare aperta, però comunque la vittoria non è immediata, occorre comunque un po' di tecnica. Morphy invece gioca donna per F3, ben sapendo che i neri sono costretti a cambiare, altrimenti perdono un pedone, cosa che fanno, e a quel punto Morphy sviluppa un altro pezzo minacciando matto in F7. Quindi già notiamo che il nero ha due pezzi sviluppati, mentre i pezzi del nero, il bianco ha due pezzi sviluppati, mentre il nero ha tutti i pezzi in panchina al momento. A questo punto i neri commettono un altro errore, giocano la mossa più naturale ma errata, cavallo F6. In questa posizione probabilmente la mossa più forte è la donna F6, proponendo il cambio delle donne. Il bianco, se vuole aspirare ad un vantaggio in apertura, deve giocare donna B3, i neri o giocano B6 e il bianco ha un leggero vantaggio, oppure giocano alfiere C5 giocando sul contrattacco su F2, dopo arrocco, alfiere B6, A4, A5, cavallo C3, si minaccia la casa D5, il nero la difende con cavallo E7, alfiere 3, diciamo secondo Kasparov, analisi fatte da lui nel primo libro dei suoi miei grandi predecessori, diciamo il bianco a vantaggio, potrebbe ancora seguire cavallo D7, torre a D1, ma oggettivamente il bianco ha un gioco migliore. Un'altra alternativa possibile, certamente migliore di cavallo F6, è la donna D7, anche se diciamo è un'alternativa un po' più dubbia perché stando sulla colonna D aperta, prima o poi il bianco metterà una torre in D1 e la regina avrà qualche problema. Dopo cavallo F6 Morphy gioca la mossa migliore, che è la mossa che confuta l'impianto adottato dai neri. Ora a questo punto è chiaro, qualcuno potrà dire sì, ma anche Morphy muove la donna due volte di seguito, però in realtà i grandi campioni sanno quando è giusto violare un principio scacchistico. In questo caso la doppia minaccia ad F7 e a B7 fa sì che questa mossa sia giocabilissima, anzi sia la mossa migliore che appunto demolisce l'impianto di apertura giocato dai neri. A questo punto i due giocatori in consultazione, ben sapendo di non riuscire a difendere simultaneamente con un'unica mossa i punti F7 e B7, giocano una difesa migliore. Questo va dato atto ai giocatori. Cercano chiaramente di mantenere il punto F7 per non
far crollare subito la posizione D, lasciano al proprio destino il punto B7. Ora è chiaro, questa mossa è certamente migliore da quella giocata da Hurwitz, che giocò alfiere D6, dopodiché i Morfi, giocando la semplice alfiere F7, vinsero tranquillamente l'ottava e ultima partita del match. È difficile pensare, insomma, che i due giocatori conoscevano la partita di Hurwitz, la partita Morfi-Hurwitz, l'ottava, e che abbiano trovato un miglioramento, per il semplice fatto che comunque, perché sia un miglioramento, la posizione è ingiocabile per i neri, cioè è nettamente inferiore. Adesso vedremo che il bianco ha ben due mosse per avere un chiaro vantaggio. Donne 7 è un'ottima mossa, però chiaramente ha anche lo svantaggio di imbottigliare, almeno per il momento, l'alfiere F8. È chiaro, a questo punto i neri non potevano certamente giocare cavallo E4, perché seguiva matto in 2, alfiere per F7, e a qualunque mossa di re seguiva donne 6 matto, re di 7, donne 6 matto, re 7, donne 6 matto, quindi chiaramente cavallo per E4 è improponibile. Un'altra mossa, diciamo, invece di donne 7 errata, era donna D7, perché semplicemente il bianco gioca donna per D7 minacciando la torre e praticamente ha già vinto, e il nero non può giocare, diciamo, donna C6 con l'idea di alleggerire la tensione, perché il bianco gioca la fortissima alfiere B5 e praticamente il nero è costretto ad abbandonare, ed è quello proprio che successe nella partita Kolisch-Geac giocata nel 1860, appena 2 anni dopo questa partita. Tra l'altro, come curiosità, Kolisch, che era un fortissimo giocatore, uno dei più forti della seconda metà del 1800, nacque nello stesso anno di Morfi, il 1837, e abbandonò gli scacchi per dedicarsi alla finanza, che era un campo in cui fu molto portato. Infatti divenne a quel tempo, diciamo, ricchissimo, fondò addirittura una banca e di tanto in tanto sponsorizzava anche tornei di scacchi. Ma questa chiaramente è un'altra storia. A questo punto, diciamo, Morfi gioca una mossa, tra virgolette, che per noi è strana, ma per quell'epoca era pienamente giustificata, e cioè cavallo e C3, cavallo B1, C3. Perché, diciamo, una mossa strana? Sì, è vero, la mossa sviluppa un pezzo, quindi, diciamo, va incontro al principio fondamentale di apertura, inoltre difende anche il pedone 4. Però Morfi aveva a disposizione ben due mosse migliori. Perché non le giocò? Perché catturando in B7 il nero avrebbe cambiato le donne con donna B4 scacco. Certamente bianco chiaramente avrebbe avuto partita vinta con donna per B4, alfiere per B4, C3, non lo so, su alfiere 7 bastava la semplice arrocco. Chiaramente il nero non può catturare N4, per alfiere D5 doppio attacco alla torre e a cavallo. Alfiere C5 bastava la semplice arrocco e ancora non si può catturare N4 per alfiere D5. Se cavallo per 4, alfiere D5. Quindi donna per B7 era sufficiente per dare al bianco un miglior gioco. Però Morfi non voleva cambiare le donne, perché secondo me si rese conto, chiaramente è un'ipotesi, di avere a che fare con due giocatori di non eccelsa forza, e quindi, diciamo, voleva conservare quanti più pezzi è possibile per dare più avanti, diciamo, un matto con tutti i pezzi sulla scacchiera. Infatti, secondo uno scritto di William Ewart Napier, che era un maestro americano e secondo di Pillsbury fu il giocatore americano più forte che venne alla ribalta cronologicamente dopo Morphy e poi prima di Marshall, cioè l'ordine cronologico dei tre giocatori americani più forti furono Morphy, poi venne Pillsbury e poi Marshall, come parlo di tempo, non come forza di gioco. Allora, diciamo, Morphy probabilmente, siccome era di schiena al palco, aveva voglia di finire presto la partita per vedersi l'opera lirica. Oltre a donna per B7, un'altra mossa vincente per il bianco era la semplice alfiere per F7, anche se questa mossa oggettivamente era un po' più dubbia, perché è vero che è vincente, però il nero ha delle frecce nella sua faretra, cioè può pescare nel torbido. Ad esempio, dopo donna per F7, perché chiaramente re D8 è improponibile per donna per B7 scacco, non so, donna B4 scacco, donna per B4, alfiere per B4, C3, alfiere C5, la semplice alfiere G5 da vantaggio decisivo a bianco, oppure donna per B7, se il nero gioca a donna per F7, il bianco cattura semplicemente in A8, per non perdere il cavallo deve giocare re C8, e dopo alfiere 3
praticamente diciamo minacciando alfiere per A7, la partita diciamo è nettamente vinta da parte del bianco. Oppure dopo non aver B4, alfiere per B4, C3, anche torre F8 minaccia diciamo l'alfiere in F7, il bianco lo ritira, il nero è costretto a togliere quell'alfiere dalla casa B4, segue sempre alfiere D5 con netto vantaggio del bianco. Quindi dopo alfiere per F7, donna per F7, il bianco gioca a donna per B7, quindi ha già due pedoni per il pezzo sacrificato. In questa variante fu già mostrata nell'antichissimo libro, pensate, uscito nel 1860, quindi 2 anni dopo che viene giocata questa partita, scritto da Lowenthal, che fu tra l'altro uno degli avversari di Morphy, chiaramente perdente, sfortunatamente per Lowenthal, nel libro Morphy's Games, a selection of the best game played by the distinguished champion in Europe and America with analytical and critical notes. A pagina 268 spiega in realtà che Morphy non giocò questa variante perché lui voleva cercare qualcosa di più bello, voleva creare, ecco, se ci fosse riuscito, ci è riuscito, un'opera d'arte. Dopo questa presa, diciamo, le analisi di Lowenthal finiscono qui, e effettivamente diciamo, il bianco ha partita vinta. Però ecco, bisogna stare attenti perché il nero può pescare nel topico, ad esempio può giocare alfiere C5 e già si minaccia cavallo G4 per minacciare F2. A questo punto il bianco, non lo so, a donna C8 scacco, nero Re 7, il bianco cattura torre H8, però dopo alfiere per F2 e il bianco qui diciamo deve stare molto attento a scacchi di scoperta o a seccature varie. Chiaramente la migliore è Re 2, però diciamo, anche il bianco adesso è Re al centro, quindi un piccolo errore può costare caro, quindi forse ecco perché Morphy non l'ha giocato. Se viene su alfiere C5 invece di giocare donna C8 scacco e catturare la torre H8, il bianco cattura direttamente la torre H8, dopo arrocco, sempre per il solito discorso degli scacchi in F2, il nero gioca la forte C6, dove catturerà la donna 8 forzatamente e squilibrerà molto la posizione, quindi ovviamente usciva una posizione molto molto complessa. Qui diciamo la più forte dopo C6 è B4, donna D7, il bianco cattura, poi il nero gioca cavallo 6 catturando la donna, dopo donna per F8, re per F8 e alfiere B2, chiaramente il bianco è in vantaggio, però comunque quei due cavalli e la donna non sono da sottovalutare, però chiaramente il bianco è in vantaggio. Se invece di C6, dopo donna per A8, arrocco, invece di C6, il bianco gioca il cavallo G4, allora in quel caso diciamo il bianco vince, cambiando le donne con donna D5, e dopo cavallo per F2, il bianco si affretta a cambiare le donne, dopodiché gioca G3 perché deve dare una casa al re per dopo lo scacco di scoperta, dopo cavallo D3, chiaramente, dopo cavallo per E4 segue la semplice di G2 e il bianco è in netto vantaggio, cavallo G3, re G2, il nero cambia, dopodiché sembrerebbe diciamo che il nero ha catturato gratis un pezzo, poi in realtà il cavallo si vede subito che cade. Dopo cavallo D2, vediamo prima la variante principale, il nero gioca alfiere 3, dopo re 1 e il cavallo diciamo cade forzatamente. Se non giocava diciamo anche cavallo C3 sarebbe stata sufficiente, perché dopo alfiere 3 per proteggere il cavallo, il bianco prima gioca re 1 per inibire la casa D2 all'alfiere 3, dopo C6 per inibire la casa D5 al cavallo C3, segue il cavallo D1, minaccia l'alfiere 3 che deve ritirarsi, dopo cavallo F2 praticamente si giocherà cavallo G4 e questo cavallo cadrà. Sì, si potrà prendere il pedone ad 1, ma comunque il bianco avrà vantaggio decisivo. Se nel caso non gioca C6, ma gioca cavallo C6, e il bianco semplicemente gioca cavallo D5, dopo la ritirata dell'alfiere, il bianco gioca re D1 e dopo cavallo D4, prima si cattura in C7, il nero ad esempio giocherà re F7, e poi si sacrifica la torre per due pezzi e il finale di cavalli che ne risulta diciamo è vincente per il bianco. Se invece di cavallo C6 cioè invece di giocare re F7 bianco gioca cavallo C2 con l'idea di proteggere i cavalli
i due cavalli si fregano a vicenda, il bianco ha a disposizione una semplice C3, in questo caso cade il cavallo E2, oppure se invece di giocare il cavallo C3 gioca il cavallo D4 in E2, la semplice cavallo B5 vince, perché dopo che il cavallo B5 andrà in C3 ci sarà il cambio in C3 e questo cavallo in C1 rimane, diciamo, perduto. Quindi, come si vede, sono varianti tutte favorevoli al bianco, però bisogna analizzare accuratamente. Morphy giocava alla cieca, quindi giustamente Morphy optò per la forte e semplice cavallo C3, sviluppando un altro pezzo. I neri giocano la mossa migliore, visto che il bianco non ha catturato in B7, loro giocano C6, così difendono B7 e guardano anche alla casa D5, quindi diciamo è una buona mossa, però chiaramente il prezzo che pagano è un ritardo di sviluppo, perché sono costretti a muovere un altro pedone. A quel punto Morphy inchioda subito il cavallo F6, quindi il primo tema tattico è l'inchiodatura. Il cavallo F6 è inchiodato sulla donna in E7. Chiaramente si vede a occhio il vantaggio di sviluppo del bianco, praticamente il bianco ha ben 4 pezzi ben sviluppati contro praticamente uno del nero per giunta inchiodato. A questo punto, diciamo, grazie alla mossa che adesso vedremo, questa partita è passata alla storia. I neri giocano B5. Chiaramente, siccome è indietro nello sviluppo il nero, doveva astenersi da questa ulteriore mossa di pedone, almeno secondo i principi scacchistici classici. Inoltre il nero aveva oggettivamente una mossa a disposizione. Vediamo alcune analisi. Se giocava donna C7 con l'idea di liberare l'alfiere F8, il bianco semplicemente arroccava lungo. Dopodiché qualunque mossa del alfiere perdeva, vediamo, alfiere 7 segue alfiere per F7 e praticamente il bianco a gioco vincente. Su alfiere D6 segue il sacrificio di torre, donna D6, donna per B7 e praticamente il bianco ha vinto. Su alfiere C5 segue la bellissima alfiere per F7, donna per F7, dopodiché il colpo tattico torre D8 e il bianco praticamente vince subito perché guadagna materiale. È chiaro, se re per D8 segue donna per F7. Se re E7, semplicemente donna per B7 scacco, chiaramente il re non può catturare in D8 perché segue la presa della donna, quindi il re E6, a questo punto il bianco semplicemente cambia in F7 e poi si prende anche la torre avendo gioco vincente. Se su arrocco lungo il bianco giocava B5, seguiva alfiere per F6. Perché alfiere per F6? Perché il bianco vuole togliere, innanzitutto il cavallo non era più inchiodato, quindi l'alfiere non è che serviva molto in G5, e inoltre l'alfiere in F6 elimina un pezzo difensore della casa D5. Infatti dopo G per F6, perché chiaramente non si può giocare B per C4 perché segue la bellissima donna B7, il nero non può catturare perché segue il matto in D8 di torre. Quindi dopo G per F6 il bianco gioca la fortissima cavallo D5, a cui diciamo, le analisi sembrano propendere per la migliore alfiere H6, re B1, si deve spostare la donna, quindi donna D8, perché chiaramente donna D7 si perde la donna dopo cavallo F6, mentre invece la cattura del cavallo segue semplicemente alfiere B5 scacco, il re si sposta, donna per D5 e il bianco ha vinto perché chiaramente catturerà la torre o un altro pezzo se il nero gioca cavallo C6. Se invece di donna G8 il bianco gioca B per C4 catturando l'alfiere, la semplice cavallo per C7, re F8, donna per C4 lascia il bianco con un vantaggio vincente. Quindi la migliore è donna D8, a cui segue il cavallo E3, si minaccia la donna, la torre minaccia la donna si sposta, a questo punto sacrifica l'alfiere Morphy, avrebbe sacrificato l'alfiere re F8, cavallo F5. Si minaccia l'alfiere H6 che viene ritirato. Chiaramente la donna per F7 non si può giocare perché segue torre D8 e il bianco ha vinto, quindi dopo cavallo F5 alfiere G7 e donna E6, chiaramente il bianco si può dire che è entrato e che ha vantaggio vincente, si minaccia matto in E8 o addirittura l'entrata torre D7 una volta che il nero ha spostato il cavallo, quindi diciamo
Morfi avrebbe posizione facilmente vincente. Chiaramente G6 non si può giocare con l'idea di giocare alfiere G7 e difendere il cavallo, perché Morfi non gliel'avrebbe dato il tempo, avrebbe semplicemente cambiato in F6 e catturato in B7 vincendo. La mossa invece migliore era cavallo A6, perché con la minaccia dell'area in C5 Morfi non avrebbe avuto niente di meglio che catturare in A6, e a questo punto diciamo sì, il bianco è in vantaggio, però non è un vantaggio nettissimo, ha solo una migliore struttura sulla di lì, magari avrebbe vinto lo stesso, però con notevoli problemi tecnici, diciamo. Un'altra mossa inferiore per il nero era anche H6, con l'idea che l'alfiere G5 è un pezzo troppo potente e si vuole interrogare quell'alfiere. Tra l'altro alla fine della partita si vedrà la forza dell'alfiere G5, ma non vi voglio anticipare nulla. Allora in quel caso il bianco vince giocando alfiere per F6. Chiaramente bisogna vedere col pedone G, perché se si gioca donna per F6, il bianco vince con donna per B7, quindi G per F6, arrocco lungo, e il bianco ha un gioco nettamente migliore. Se ad esempio adesso segue B5, il bianco può giocare cavallo B5 sulla falsariga di cui poi è andata la partita. Se invece lo arrocco lungo si gioca cavallo A6, il bianco ha la forte mossa cavallo B5, minacciando di andare in B6. Su cavallo C5 il bianco ha la fortissima donna F3. Diciamo, le analisi mostrano che il bianco ha vantaggio anche qui decisivo. Torniamo a noi. Dopo la spinta in B5 che permette a Morfi di giocare brillantemente, Morfi non si lascia di certo pregare per sacrificare il cavallo. Appunto dimostra come cerca di mantenere l'iniziativa a tutti i costi. Chiaramente qualunque ritirata di alfiere, ponendo ad esempio alfiere D6, dopo donna B4 avrebbe lasciato il bianco solo con il piccolo vantaggio della coppia degli alfieri. Quindi diciamo non era buona. Morfi giustamente gioca la mossa migliore. Qui mi viene in mente una frase che trovai nel primo libro che io ho letto, che è Manuale degli scacchi di Sergio Mariotti, che all'epoca quando scrisse il libro era l'unico gran maestro che l'Italia aveva. A un certo punto nel libro Mariotti scrive: una mossa debole non punita diviene forte. Ed è vero, se Morfi non avesse sacrificato il cavallo, avrebbe giocato per esempio alfiere D3, e beh, questa B5 praticamente poteva essere l'inizio di un'espansione del nero sull'ala di donna. Quindi ecco che le mosse deboli degli avversari vanno punite, altrimenti rischiano di diventare paradossalmente mosse forti. Quindi Morfi non si lascia pregare per sacrificare il cavallo e gioca cavallo per B5. Ora osserviamo questa cosa sfiziosa. Morfi, pur di dare matto, sacrifica pezzi via via migliori. Ora sacrifica il cavallo. Vediamo tra un poco che cosa succede. A questo punto l'ultima possibilità del nero per evitare la catastrofe era semplicemente rassegnarsi, giocare donna B4 scacco e dopo diciamo la ritirata del cavallo, cavallo C3, per esempio ora si minaccia il punto F7, quindi i neri non hanno niente di meglio che cambiare le donne, il bianco chiaramente a partita vinta, ha un pedone detto in più, coppia degli alfieri, cosa volere di più, questa partita non sarebbe di sicuro passata alla storia per le combinazioni che Morfi invece ha giocato in partita, e quindi invece i neri, siccome all'epoca era un disonore rifiutare un sacrificio, lo accettano, quindi coerentemente, però erroneamente. E dopo questa mossa tutto diventa forzato e Morfi realizza una delle più belle combinazioni della storia degli scacchi. Vediamola. Dopo C per B5 cattura alfiere per B5. Ora, nel libro che abbiamo citato prima, quello del 1860 di Lowenthal, Lowenthal scrive che molti avrebbero giocato la semplice alfiere B5 ottenendo comunque gioco superiore, però Lowenthal, conoscendo bene Morfi, ci giocò per la prima volta quando Morfi aveva 12 anni, sì è vero, il vantaggio del bianco sarebbe stato indiscutibile, ma Morfi appunto vuole creare un'opera d'arte, quindi cerca qualcosa di ancora più forte, e quindi dopo prende in B5 con scacco. I neri giocano, diciamo, cavallo B di 7, proteggendo il re. Chiaramente il re di 8 non avrebbe di certo migliorato le cose, dopo arrocco lungo sarebbero entrati probabilmente in una versione neri peggiorata rispetto alla partita.
Quindi dopo cavallo B di 7, chiaramente se ci fermiamo un attimo a guardare la posizione, è vero, il nero ha un pezzo in più, però il bianco ha due pedoni passati e uniti sull'ala di donna, anche se sono chiaramente ancora nelle case di partenza, ma soprattutto ha i pezzi che sono disposti magnificamente. Infatti l'alfiere G5 inchioda il cavallo F6, l'alfiere B5 inchioda il cavallo D7, la donna B3 è in un'ottima casa dove guarda F7 e controlla la colonna B. Di contro il nero ha la torre H8 che non gioca, l'alfiere F8 che non gioca, che praticamente è murato viva dalla sua donna E7, che a sua volta svolge una funzione esclusivamente passiva. Quindi diciamo, queste cose fanno capire che il bianco ha vantaggio decisivo. E infatti Morphy adesso gioca a rocco lungo. Anche questa mossa si poteva, diciamo, mettere un punto esclamativo, ma diciamo io non l'ho messa perché è una mossa abbastanza banale. Vorrei far notare una cosa, anzi la faccio notare dopo, tra un po'. Chiaramente Morphy cosa fa adesso? Introduce un altro pezzo in attacco e mette al contempo al sicuro il re, anche se oggettivamente il re bianco era comunque al sicuro, e minaccia la banalissima alfiere per D7, vincendo. Il nero fa quello che può, infatti gioca torre D8 e lo aumenta all'interno in questo libro. Scrisse: qualcuno è in grado di trovare qualcosa di meglio di questa mossa? Beh, io direi di no, perché se giochiamo ad esempio donna C5, la semplice alfiere F6 vince, perché il bianco elimina il pezzo difensore del pezzo inchiodato, cioè il pezzo difensore che è il cavallo F6 del pezzo inchiodato che è il cavallo D7, e vince. Infatti dopo G per F6 segue la semplice torre per D7 e a questo punto il nero può abbandonare in tutta tranquillità. Se invece gioca torre B8 il nero segue la semplice, diciamo, torre per D7, donna per D7, alfiere per D7, cavallo per D7, donna 4 e il bianco ha comunque partita vinta. Oppure, invece di giocare torre per D7, può giocare alfiere per F6. A questo punto il nero non ha di meglio che prendere in B5, ma dopo donna per B5, G per F6, chiaramente in F6 non si può prendere di donna perché segue il matto in D7, G per F6, torre in D5, con raddoppio dell'altra torre in D1, il cavallo D7 inchiodato e il bianco ha praticamente vinto. Quindi siamo in questa posizione. A questo punto Morphy gioca una vera e propria mossa spettacolare, una bomba nello schieramento nemico, effettua un sacrificio di torre. Notate, prima ha sacrificato il cavallo in B5, adesso sacrifica la torre, un pezzo più importante. Chiaramente è un sacrificio ad usura, perché Morphy verrà ricompensato con una grandiosa combinazione. In questo caso il tema tattico è l'adescamento. Morphy vuole semplicemente adescare il pezzo che catturerà in D7 per poi inchiodarlo con la successiva mobilitazione della torre H1 in D1. Dopo torre per D7 i neri giocano torre per D7, che diciamo è la mossa migliore perché non c'è niente di meglio. Su cavallo per D7 segue la banalissima alfiere per E7. Chiaramente i neri devono giocare alfiere per E7, torre D1, il cavallo D7 è inchiodato, quindi il bianco vince tranquillamente. Se invece su alfiere per E7 gioca addirittura re per E7, allo stesso discorso si può giocare o torre D1 o addirittura donna D5 minacciando il pilone 5 qualora il cavallo si muove, quindi diciamo il bianco anche qui ha vinto. Se invece di prendere di cavallo prendono di donna, la semplice alfiere per D7 scacco, torre per D7, donna B8 scacco, torre D8 e donna per E5, il bianco ha comunque vinto, quindi i neri giocano a torre per D7. A questo punto Morphy gioca a torre D1 facendo entrare in gioco l'ultimo dei suoi pezzi con effetti dirompenti. Ecco, qui mi volevo riagganciare a quello che volevo dire prima, e cioè prima, quando Morphy ha giocato a rocco lungo, non era la stessa cosa di giocare torre D1, perché dopo torre D1 è vero che ci sarebbe stata la stessa combinazione, però adesso la torre H1 non poteva entrare in gioco subito in D1, quindi il bianco avrebbe dovuto perdere un tempo, oltre il quale i neri avrebbero potuto organizzare la propria difesa. Quindi voglio dire, magari due mosse sembrano uguali, ma poi in realtà non lo sono. Quindi con il rocco lungo Morphy è stato, diciamo, lungimirante e gliene va dato atto. Quindi gioca torre D1, a questo punto i neri disperati non sanno più che pesci pigliare e il nero per liberarsi esegue l'ultimo disperato tentativo, propone il cambio delle donne. In questo modo si schioda anche il cavallo F6 e si lascia strada all'alfiere F8, ma proprio in questo momento Morphy esegue una combinazione di tre mosse che darà luogo
allo scacco matto, diciamo. Anche l'Owenthal ammette che il nero non ha nessun'altra risorsa. Ad esempio, donna B4 non avrebbe salvato il nero, per esempio, alfiere per F6, il nero non può cambiare le donne perché seguirebbe lo scacco matto addirittura di alfiere, quindi dopo alfiere per F6, G per F6, alfiere per D7, Re D8, chiaro, se si gioca Re 7, non avere B4, si vede a occhio nudo, insomma, e si vince facilmente, quindi su Re D8 il bianco non cambia le donne, ma gioca donna per F7 e l'attacco, diciamo, del bianco si vede subito che è un attacco da matto, cioè nel senso che il nero non ha speranza. Quindi dopo donna per E6, Morphy gioca la mossa più forte, alfiere per D7. Chiaramente anche altre mosse erano vincenti, ad esempio donna A4, però chiaramente in maniera molto più laboriosa, perché il nero aveva la mossa da studio donna G4 minacciando matto in D1. Quindi dopo torre D2, alfiere B4, chiaramente il nero non può catturare G5 perché segue alfiere per D7 scacco. Re E7, donna B4 scacco, Re D8, donna B8, Re E7 e alfiere B5 il bianco riceve un attacco da matto. Si minaccia ad esempio il pedone E5. Su dopo alfiere B4 sarebbe seguito donna per B4, donna per D5 e con F3 praticamente il bianco ha comunque vantaggio decisivo. Un'altra mossa vincente poteva essere alfiere per F6. Chiaramente il nero non può cambiare le donne per lo scacco matto d'alfiere. Non può prendere di donna perché segue alfiere per D7 scacco, Re 7, chiaramente Re D8 vince subito, da subito scacco matto, Re 7, donna B4 scacco, Re D8, chiaramente donna per D6, dico semplicemente bianco cattura e vince subito, senza vedere tutta la variante che porta al matto. Dopo Re D8 segue addirittura matto in due mosse, donna B8, Re 7, donna E8. Un'idea poteva essere alfiere 7, ridando il pezzo al bianco per alleggerire la posizione, ma il bianco gioca semplicemente alfiere per D7, donna per D7, torre per D7, Re per D7, scacco, e dopo Re D6, praticamente, qualunque altra mossa di Re becca matto in E7, ma anche questa perde, perché dopo la semplice donna per E7, Re C6, alfiere per E5, il bianco ha vinto praticamente. Quindi dopo alfiere per F6, C per F6, segue alfiere per D7 scacco, donna per D7, torre per D7, Re D7, donna per F7 scacco e praticamente il bianco cattura o la torre o l'alfiere vincendo. L'unica mossa per non far catturare la torre è Re C8, perché tutte le altre, Re D8 e donna per F6 catturano la torre, Re C6 segue donna per F6, Re D8 segue sempre donna per F6 catturando poi la torre. Quindi l'unica mossa è Re C6. Dopo la cattura donna per F6, il nero non può salvare tutti e due i pezzi, perché chiaramente dopo torre per G8 segue donna E6 scacco e si cattura la torre G8, quindi alfiere H6 scacco, donna per H6 e il bianco chiaramente ha vinto. Quindi diciamo vabbè, io qua ho ripetuto le mosse, un mio errore di varianti, però non è importante, diciamo. E quindi giustamente a questo punto Morphy gioca alfiere per D7 scacco. Dopo alfiere per D7 scacco, è interessante notare che anche se Morphy avesse cambiato le donne con donna per E6, comunque avrebbe vinto, perché dopo F per E6, alfiere per F6, possibile seguito poteva essere Re F7, torre per D7, Re per F6, torre per A7, alfiere C5, torre D7, alfiere per F2 e A4, diciamo, il bianco con 3 pedoni passati e uniti, diciamo, vinceva facile. Quindi dopo alfiere per D7 che giocò Morphy in partita, i neri furono costretti a rispondere con cavallo per D7. E a questo punto inizia la vera combinazione di Morphy. Vabbè, diciamo che donna per D7, dopo donna B8 scacco, Re E7, donna per E5, Re D8, alfiere per G per F6, donna per F6, si vede a occhio, diciamo che il bianco ha vinto. Anche Re E7 vinceva subito dopo donna B4 scacco. Sempre donna D6, viene catturata semplicemente la donna. Oppure Re D8 segue donna B8, Re E7, donna E8 matto. Su Re D8 seguiva semplicemente donna B8, Re E7, donna E8 matto. Quindi su cavallo per D7 Morphy effettua uno spettacolare sacrificio di donna, di deviazione. Qui il tema tattico è la deviazione del cavallo D7 per far posto alla torre D1. Chiaramente a questo punto i neri hanno due scelte: o giocano cavallo per B8 o abbandonano. I neri giocarono cavallo per B8 e Morphy diede matto
in D8 con la torre. Quindi il bianco è riuscito a dare scacco matto con due pezzi, gli unici due pezzi rimasti, dove il nero ha ancora l'alfiere F8 e la torre H8 che non si sono mai stati mossi durante la partita. Quindi è un vero e proprio trionfo dello spirito sul materiale, sulla materia. Questa miniatura, perché è una partita che è sotto le 25 mosse, Morphy ha dato 4 in 17 mosse, quindi è degna di diventare una delle più belle miniature scacchistiche di ogni tempo. E infatti Morphy, per ottenere quello che poi ha ottenuto, ha sacrificato pezzi di via migliori. Prima il cavallo con cavallo per B5, poi la torre con torre per D7 e l'ultimo pezzo la donna con donna B8. Un commentatore specializzato, quando vide questa partita, scrisse che era una lama d'acciaio damaschinato che taglia un cuscino di seta, proprio per far capire la forza di Morphy, come una farfalla che vuole cercare di fermare un elefante, ecco, per dare un'altra versione. Marshall, lo scacchista appunto che cronologicamente è venuto dopo Pillsbury, scrisse nel suo libro Comparative Chess, scritto a Filadelfia nel 1932, a pagina 54 in intestazione, che questa è la partita più famosa di tutti i tempi. Ora io se sia la più famosa in assoluto non so dirlo onestamente, ma certamente è tra le partite di scacchi più famose della storia. E il motivo spero che sono stato in grado di dimostrarli. Ora qualcuno vorrebbe dire sì è vero, ma i due giocatori che hanno giocato questa partita amichevole erano dilettanti, è vero, erano forti dilettanti, però chiaramente questo non toglie nulla alla bellezza di questa stupefacente partita. Ringrazio chiunque abbia visto e sentito questo video e spero ve ne siano altri. Arrivederci.